dal grande poeta italiano Giacomo Leopardi, uno dei pezzi più attuali della sua poesia. Veronica! Troia desmodromica! Ti sei fottuta tutti i filosofi d'Italia e i bambini in Siria ti cercano per le tue copiose mammelle! Veronica! Non serviamo più l'alco e la maiurana ai poeti. Ora te si distrugge le tue fila morbide di rosa e i caimani pronti per divorare i loro avanzi, cioè i tuoi. Veronica! Con tre buchi fatti sotto le palpebre incipiate di opaco rancore verso il boia che ti restituisce la testa pendente. Una per il cervello, una per gli occhi, una per le mammelle. Tutto è azzurro, Veronica! Troia desmodromica! Ma lo sguardo di ammoniaca profumata che corrode gli organi interni, i non battuti, i bizzi, i bastioni di santa indifferenza, Veronica! Il riordino del circo prevede il rimmel sul ciglio delle strade mocassino. Tu entri dai pori e gridi, cipria, e fori di platino agli eterni miei vizi sinceri. Voglio solo il copricapo di alcune palle di cannone, il fuoco puntellato, l'agave americana nel riflusso di onde rapprese. Voglio il vento come un ricciolo di burro, la rivoluzione a coda di ramarro, la barba del profeta come paglietta di ferro. Veronica, troia desmodromica, noi siamo nell'aglio che entra col pesto ed odora non d'etere ma d'eterno profumo di culo infranto. Veronica, sei il proseguo lestofante della moglie del potente che non dice niente dove se ne andranno i raggi del sole a cogliere i primi fotoni incazzati. Veronica, sei il dopo, il predomani, il nulla simbolico come Milano, la pattuglia di guardia alla monnezza reale, l'infinito arrapato che si fotte la siepe, il cacio bacato dentro il mestolo alla mensa del vescovo. Veronica! Troia desmodromica! Spara! Invece di rincularti addosso il destino certo che hai voluto, spara! Che in un'altra vita sarai la Madonna di Medjugorje che appare alla stazione di Milano. Spara! Veronica, a te, ai tuoi figli, ai suoi, a Berlusconi! Fallo prima di venire al mondo, perché ogni progetto va abortito quando lo spot si installa incinto d'ogni sogno. Giacomo Leopardi. Questa l'ha scritta Giacomo Leopardi.